Ieri sera, per la marina, ho raccolto una bottiglia, gialla, da plastica, voida e strappata. Senza pensarci, la so portata a casa, proprio perché, non so, c'è scritto in nero, ipoclorito di sodio, e c'è il disegno della morte. Sarei alla varachina, come dice noi altri, dalle parti nostre, anch'io. Come deve essere il mondo, qualche volta non si viene pensato. Ma chi l'avrà duprata? E ndo? A marinare una nave? Potrei anche essere, magari turca o greca, poi voi date tanto il bidone e poi ci ha dato le stracce, si ha pulito tutto il ponte e quel piroscafo di lusso, in mezzo al mare, ma là, che sotto al sole dopo, luccicava e ti riempiva gli occhi. E il vega il capitano, bel, sa che la sua barba nera e la divisa bianca, che gli avrà detto, bravo, sicuramente, e lui, marinarin, sicura, è stato contento. Ma se no vedi, potria anche a essa, raduprata proprio via, la moglie del capitano, quel malì. Mezz'ora dopo che lui era partito un'altra volta, e per sta via una mucchia, come sempre. Non si sa quanto, e in quai e quanti porti arriverà, e sa che donne che dormirà, puttana allegra, e grassa, e pitturata, o gran signori eleganti, se i guanti lunghi, che fumano sul buchin. O anche a noi, se no. Potrei anche essere, donna de casa, proprio come Lia, se capi i biondi e gli occhi celesti e languidi, d'altre città e paesi, e fiori che parlano una lingua differente. Allora l'avrà presa, quasi clavec, ma sta bottiglia gialla, l'avrà stappata e poi la butta tutta, sa gli occhi chiusi. Ma par di vederla, sì. Sado lacrime sole e che occhi chiari che guardano il mare da long, verso due andat lù, ma là, tutto il mezzo al mare, che ancora par quasi che si vede, appena il fumo del camin. E poi la veg che butta la bottiglia giù dalla finestra, dentro il canale che porta al mare, e poi la stessa acqua che gira e gira, sta storia l'ha voluta metma che, proprio in due che l'ho trovata io. La veg, che pian pianin si spoglia, se fianchi larghi, e sa la pelle liscia e rosa, proprio una bella donna ancora, sì. Metto il pigiama blu, che sta tanto ben, e chi ha regalato lui, che l'aveva preso in India o in Cina, adesso accorda, ma non se ne importa ormai, coi fa. Si mette a letto, e par che si indormenta. Ancora ma lì, ma par da vederla, sì. Davvero, sa che occhi chiari e sciocchi, che guardano il soffitto e vedono da lungo, ancora lì, che aspetta, zitta, qualchidun un giorno o l'altro, la trova.